Serie B-Win, tutti i colori della passione. Per la 28esima giornata di Serie B-Win al Romeo Menti scendono in campo Vicenza e Crotone. Situazione di classifica traballante per entrambe le compagini che con rispettivamente 28 e 27 punti devono ben guardarsi dalle sabbie mobili della zona play-out. Gigi Cagni rilancia Zanchi in difesa al posto dello squalificato Ogostin e Gavazzi a supporto del Bruscato in avanti. Dall'altra parte Massimo Drago cambia 5 effettivi rispetto a 7 giorni fa, quando con il Grosseto i calabresi riuscirono a pareggiare negli ultimi istanti di gioco. Dirige il signor Nasca della sezione di Bari e fin da subito il Crotone si dimostra più intraprendente. Qui al quarto minuto il primo squillo con Maiello che di destro conclude, si oppone Frison. L'indicazione di Gigi Cagni al 23esimo, ancora però il Crotone pericoloso, cross dalla destra, si oppone Frison con i pugni, poi Florenzi calcia, ribatte la difesa, palla che rimane viva, nuovamente il cross dalla tre quarti, Sansone sul secondo palo tutto solo, l'incorata di testa ma Frison si oppone nuovamente, grande occasione capitata sulla testa di Sansone, nulla da fare. Poi al 36esimo c'è anche lo spazio per Abbruscato che si avventa sul pallone di Gavazzi, conclusione debole che termina tra le braccia del portiere, e ancora Vicenza poi con Botta che riesce a girarsi, ma è bravissimo Bindi a respingere la conclusione del vicentino. È l'ultima mozione del primo tempo, squadre che vanno a riposo sullo 0-0. Nella ripresa Cagni lascia negli spogliatoi Gavazzi e Pinardi, dentro i più dinamici Maiorino e Paolucci, ed è proprio Paolucci che al 48esimo approfitta di un'indecisione della difesa avversaria, dribbla Bindi e poi deposita in rete con un gran diagonale. Michele Paolucci, 1-0 Vicenza, terzo sigillo stagionale per l'attaccante cresciuto nel settore giovanile della Juventus. 1-0 Vicenza con Paolucci, ma neanche il tempo di esultare che 3 minuti dopo Khalil aggancia in area di rigore, conclude e poi immischia Florenzi, deposita in rete. 1-1 Crotone, incredibile al Romeo Menti, settimo sigillo stagionale per Florenzi, migliore in campo anche quest'oggi, e qui il gol che rimette il risultato in parità. 1-1 Crotone, tutto da rifare per il Vicenza, ed è ancora Crotone al 57esimo, discesa ancora di Florenzi sulla sinistra, esce coi pugni Frison, poi Gaetano Khalil si coordina ma calcia altissimo sopra la traversa. Comunque Crotone sempre più in palla. Al 65esimo, indovinate un po', Florenzi sulla punizione, fuori di pochissimo, brividi per Frison. Partita che comunque si è accesa nella ripresa. Qui Loviso da poco entrato, all'83esimo la punizione, palo clamoroso, la maledicta di Loviso e il palo che salva Frison. 1-1 ancora il risultato al Romeo Menti. 84esimo, risposta di Abbruscato col sinistro, palla vicina allo specchio della porta ma che invece termina sul fondo. Nuove emozioni ancora in questa bellissima ripresa. Paro, 87esimo, cross in mezzo, l'incornata di Tonucci, Bindi è bravo a deviare in angolo, ritmo sempre più incalzante. L'ultimo squillo è del Crotone al 90esimo, il cross di Migliore sulla sinistra e Diuric anch'egli è entrato nella ripresa, che incorna ma palla che termina alta. Ci riprova poi alla fine anche il Vicenza con Migliorino, però il suo tiro cross non viene intercettato con un aggancio vincente, e poi anche Loviso che riprova la conclusione ma con poca fortuna. 1-1 termina quindi al Romeo Menti, partita vibrante nella ripresa, ma entrambe le compagini non riescono a giungere ad una vittoria che manca loro dal 10 dicembre scorso.